Ti regalerò una rosa rossa per dipingere ogni cosa. La poesia in musica di Simone Cristicchi ha inaugurato il cartellone degli eventi dello stand del Friuli Venezia Giulia al 37° Salone Internazionale del Libro di Torino. Il tema è quello della cultura come valore per raccontare i confini, tema carissimo al cantautore, particolarmente legato alla nostra regione, autore tra l'altro degli spettacoli teatrali Magazzino 18 e Orcolat 76. Noi, la regione Friuli Venezia Giulia, grazie a Pordenone Logge, ospita nel nostro stand la sala della poesia di tutto il Salone del Libro, e questo con Simone Cristicchi è stato un esempio di racconto di poesia che può essere letta o decantata, ed è un esempio tra l'altro di una cultura che è un valore che serve per raccontare il confine. Presente all'evento anche il direttore d'orchestra friulano Walter Sivilotti, che ha accompagnato Cristicchi anche all'ultimo Sanremo. Parlando di cultura, poesia e frontiere, inevitabile richiamare l'attenzione su Go 2025. Noi siamo qua anche per cantare la capitale europea della cultura per la prima volta transfrontaliera, e l'Isonzo è il simbolo di questa capitale della cultura. Vogliamo essere gli artefici del cambiamento del significato della parola confine, non più fine di qualcosa, quindi muro, ostacolo, divisione, ma vogliamo diventi sinonimo di nuova opportunità di amicizia, come è stato per Gorizia e Nuova Gorizia.